Il passaggio all'Inero Non lo so comunque va Ma sai si o è quell'altro Perché Enrico non è La vela Enrico non è Si ma te vedi davanti in te scolse Come si fa a spegnere? Si spegne l'aria Come la devo Spegne l'aria Pausa Ce leggi tu? Non ce leggi un giorno Non ce leggi un giorno Questo non te spegne ma A prova tanto no? Se no la ce leggi non si spegne Questo mi fa che Ma nemmeno Sergio Sergio? Ha detto che rossa la sua no no Non è la nuova Sarà quell'amico suo Si ha le cose sotto speciali Allora così che ce l'ha di noi Quell'altro Quello che stava con loro Si era un po' quell'altro La croce chi è? La sta davanti non è che sta sopra No no Però è più alto di due cose Guarda Tu non ne fai a spegnere Riprendi tu dai Che riprendi? Come ne fai a spegnere? Eh non me si spegne Non non me ne fai a spegnere Però è sicuro che Si carina Noi Non ci vuole Allora Si Non ci vuole Ma E' un progetto Quella di Marco Quella vecchia del coso deve essere insomma come si spegne qui non ci vede e scusa questo qua oh ma cazzo dovremmo fare questa qui oh vieni qui Giulio metti gli occhiali non ci vedono senza occhiali Roberto non ce l'ho non ce l'hai gli occhiali non ci vedi io l'ho cercato non si spegne però tenendo a lungo si spegne no questo non ci vede no no abbiamo un gestito e questo è troverso no va vai ancora lì in mezzo